In mezzo, ma te è forte Ma devi prendere lui Ma te è forte Dai, tre persone F***a con gli occhiali eh Con gli occhiali eh Femmish con gli occhiali Dai che va bene, f***a Sì, è la figa Mi fai giro Mi fai, mi fai Oh, fai di tutto per portare le prove Eh? Di tutto fa per portare le prove Fallo, fallo dritto da lì, dai Dai che marcia hai secondo te? Guido Oh Ah, vedevo gli scappava via un po' E' buono loro eh Vorrei abbastanza quando gli hai allargato eh Va bene, va bene Bravo Via Michele Impegni e ti guido Tienila eh, tienila Sto giù di là eh Lasciala andare, bravo Vai, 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 continua, continua, continua Sotto tutto Bravo, dai che ce la fai Perfetto Bravissimo Ma hai già dopo non risposta la pressione, poi ce la fai Eh eh Perfetto Perfetto la faccia Con 20.000 euro in moto Non con 20.000 fatto male dove ci preoccupavamo l'hai fatto cazzo veramente è di buono quando non aspettavo più che volevi girare lì ha fatto bene qua ha fatto da dio cazzo il cavalletto qua hai sbagliato qua perché eri su e cazzo eri qua qua non so perché va alla ruota non so perché è andato è un po' di giallo è veniva è un po' di giallo